Pasha che incontra la vita presente di miseri mortali ha perso il vero, quella che in paradiso la mia mente. Come in lo specchio, fiamma di doppiero, vede colui che se n'alluma retro, prima che l'abbia in vista o in pensiero, e si rivolge per vedere se il vetro gli dice il vero, e vede che il s'accorda con esso come nota con suo metro. Così la mia memoria si ricorda, ch'io feci riguardando nei belli occhi, onde a pigliarmi fece amor la corda. E come io mi rivolsi, furon tocchi li miei da ciò che pare in quel volume. Quandunque nel suo giro ben s'adocchi, un punto vidi che raggiava lume, acuto sì, che il viso che li affoca chiuder conviensi per lo forte acume. E quale stella par quinci più poca, parrebbe luna, locata con esso, come stella con stella si colloca. Forse, cotanto quanto pare appresso allo cigner la luce che il dipigne, quando il vapor che il porta più spesso, distante intorno al punto un cerchio digne, si girava sì ratto che avria vinto quel moto che piuttosto il mondo cigne. E questo era di un altro circumcinto. E quel dal terzo, il terzo poi dal quarto, dal quinto, il quarto e poi dal sesto, il quinto. Sopra seguiva il settimo si sparto, già di larghezza che il messo di iuno intero a contenerlo sarebbe arto. Così l'ottavo e il nono, e chiaschiduno più tardo si movea, secondo che era in numero distante più dall'uno, e quello avea la fiamma più sincera, cui men distava la favilla pura, credo però che più di lei si invera. La donna mia, che mi vedea in cura, forte sospeso, disse: da quel punto dipende il cielo e tutta la natura. Mira quel cerchio che più lì è congiunto e sappi che il suo muovere è sì tosto per l'affocato amore ond'egli è punto. E io a lei, se il mondo fosse posto con l'ordine che io veggio in quelle rote, sazio m'avrebbe ciò che m'è proposto. Ma nel mondo sensibile si puote veder le volte tanto più divine, quant'elle son dal centro più remote. Onde, se il mio disir de aver fine in questo miro e angelico templo, che solo amore e luce ha per confine, udir conviemmi ancora come l'esemplo, e per l'esemplare non vanno d'un modo che io per me indarno a ciò contemplo. Se li tuoi diti in un solo a tal nodo sufficienti, non è maraviglia. Tanto per non tentare è fatto sodo. Così la donna mia poi disse: piglia quel ch'io ti dicerò, se vuoi saziarti, e intorno da esso t'assottiglia. Li cerchi corporai sono ampi e arti, secondo il più e il men della virtude che si distende per tutte le lor parti. Maggior montà vuol maggior salute maggior corpo cape, se egli ha le parti ugualmente compiute, dunque costui, che tutto quanto rape l'altro universo seco, corrisponde al cerchio che più ama e che più sape. Perché se tu alla virtù circonde la tua misura, non alla parvenza delle sostanze che t'appaion tonde, tu vedrai mirabil conseguenza, di maggio a più e di minore a meno, in ciascun cielo, a sua intelligenza. Come rimane splendido e sereno l'emisferio dell'aere quando soffia borea, da quella guancia onde è più leno, perché si purga e risolve la roffia che pria turbava, sì che il cielo ne ride con le bellezze d'ogni sua paroffia. Così fec'io, poiché mi provvide la donna mia del suo risponder chiaro, e come stella in cielo il ver si vide. E poiché le parole sue restaro, non altrimenti ferro di sfavilla che bolle come i cerchi sfavillaro. L'incendio suo seguiva ogni scintilla ed eran tante che il numero loro, più che raddoppiar degli scacchi, si immilla. Io sentiva osannar di coro in coro al punto fisso che li tiene agli ubi e terrà sempre, ne quai sempre fuoro. E quella che vedea i pensier dubi nella mia mente disse: i cerchi primi t'hanno mostrato serafi e cherubi.
Così veloci seguono i suoi vimi per somigliarsi al punto quanto ponno e posson quanto a veder son sublimi. Quegli altri amori che intorno li vollo si chiaman troni del divino aspetto, perché il primo ternaro terminonno e de saper che tutti hanno diletto quanto la sua veduta si profonda nel vero in che si queta ogni intelletto. Quinci si può veder come si fonda l'esser beato nell'atto che vede, non in quel ch'ama, che poscia seconda, e del veder è misura mercede, che grazia partorisce, e buona voglia così di grado si procede. L'altro ternaro, che così germoglia in questa primavera sempiterna, che notturno ariete non dispoglia, perpetualmente osanna sverna, con tre melode che suonano in tre ordini di letizia onde si interna. In essa gerarchia son l'altre dee, prima dominazioni e poi virtudi. L'ordine terzo di podestadi è. Poscia nei due penultimi tripudi principati arcangeli si girano. L'ultimo è tutto d'angelici ludi. Questi ordini di su tutti s'ammirano e di giù vin con sì che verso Dio tutti tirati sono e tutti tirano. E Dionisio con tanto disio a contemplar questi ordini si mise che li nomò e distinse com'io. Ma Gregorio da lui poi si divise, onde, si tosto come gli occhi aperse in questo ciel, di sé medesmo rise. E se tanto segreto ver proferse mortale in terra, non voglio ch'ammiri, che chi il vide qua su glielo discoperse, con altro assai del ver di questi giri.